Nuovo record per il prezzo della benzina, oltre 2 euro al litro, massimo storico per la rete ordinaria, cioè fuori dalle autostrade. Il record registrato oggi in alcune regioni emerge dai dati di Quotidiano Energia, che rileva le punte massime a 2,08 euro al litro nel centro Italia e in alcune città del sud Italia. Scontato da tempo il record del caro carburante in autostrada, la vera novità è il raggiungimento del massimo sul servito della rete ordinaria, che è stato registrato oggi per la benzina in alcune regioni, complice il gioco delle addizionali, con punte ben superiori ai 2 euro al litro che mandano in soffitta i primati della scorsa primavera. A mettere mano ai prezzi raccomandati sono state oggi Eni più 1,6 litro e più un centesimo sul diesel, Tamoil, Api e IP con un ritocco di 0,5 centesimi, anche in questo caso solo sulla benzina. Le punte massime ormai per la benzina a 2,08 euro al litro nel centro Italia e in alcune città della Sicilia come Palermo sono invece per il diesel fino a 1,843 euro al litro. Più nel dettaglio, secondo quanto risulta in un campione di stazioni di servizio che rappresenta la situazione nazionale, i prezzi medi serviti sono oggi 1,920 per la benzina, 1,830 per il diesel e 0,784 per il GPL. A livello paese il prezzo medio praticato della benzina, sempre in modalità servito, va da 2,1 di Tamoil a 2,2 di Eni e Total Erg. Per il diesel si passa da 1,797 di Essa a 1,83 di Eni, P e Shell. La situazione, spiega Quotidiano Energia, tiene conto della crescita delle quotazioni internazionali, il tutto alla vigilia del penultimo weekend di sconti self che renderà sempre più divaricato l'andamento del mercato carburanti nazionale.